Raga, buongiorno ancora da Bali. Dunque, è finalmente arrivato il grande swell, il grande swell atteso alla mareggiata più grossa dell'anno che si sta infrangendo in questi giorni a Uluato e oggi, sabato, è il giorno più grosso. C'è un evento al single fin e sono previste onde dai 6 agli 8 metri di altezza, sono onde veramente gigantesche, ci sono un paio di ragazzi, di surfisti addirittura nominati più di una volta nel VSL per il Big Waves, quindi veramente professionisti della Madonna che surfano con noi tutti i giorni a Eco Beach, che sono già giù a Uluatu a cavalcare queste onde gigantesche. Quindi oggi scendiamo giù a Uluatu, andiamo al single fin a goderci questo spettacolo e queste onde assolutamente fuori di testa. Ma prima, raga, prima, voglio farvi vedere la prima maglietta del mio brand Stacking Bali. Ora, ho già usato questa maglietta per surfare, l'ho provata, è venuta molto molto bene, sono assolutamente contento del materiale, della stampa, eccetera, ed è tutto fatto qua a Bali. Allora, questo qua è il primo design con Stacking Bali e Surf & Sunset, scusate il vento, ma come sempre Bali è abbastanza ventosa. Ecco qua, Surf & Sunset è la prima delle magliette di Stacking Bali, quindi se volete saperne di più, vedere i prezzi, cose e quant'altro, seguite Stacking Bali su Instagram al link Stacking Bali underscore official, che è il profilo ufficiale di Stacking Bali su Instagram. Bene, raga, detto questo, ora è il tempo di andare giù a Uluatu, vedere un po' questo spettacolo assurdo delle big waves. Poi torniamo a Cangù, surfatina con Marco e poi ne parliamo. Bella lì! Ciao! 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 Frenzy! Finny! David! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 quant'altro insomma bene raga come sempre se il video vi è piaciuto lasciate un like il commento, beh dovete rispondere alla domanda quindi commentate come i pazzi iscrivetevi al canale e come sempre ci vediamo giovedì prossimo per la prossima puntata bene lì, yup